Allora, siamo ormai giunti al sesto nostro appuntamento sui padri della Chiesa. Oggi è la volta di Origene. Anche lui nasce in questa città, Alessandria d'Egitto, che abbiamo visto abbondantemente anche la volta scorsa, che ha delle caratteristiche molto particolari. È una città ormai cosmopolita e dove la cultura ellenistica greca aveva incontrato efficacemente, fecondamente anche la cultura ebraica, tanto da dare nel secondo e terzo secolo a.C. Luogo a quella traduzione in greco di tutta la Bibbia dell'Antico Testamento, allora conosciuto, mancavano ancora alcuni libri che sarebbero stati proprio scritti proprio ad Alessandria nella Bibbia, alcuni libri della Bibbia, gli ultimi scritti ad Alessandria. E anche Origene, così come Clemente Alessandrino, di cui abbiamo parlato la volta scorsa, nasce ad Alessandria. Verso la fine, lui nel secondo secolo, 185, morirà a metà del terzo secolo, Tiro, che è nelle coste, lungo la costa della Palestina. Allora, qui la divisione dei 4 passaggi che farò in questo incontro di questa sera. Parleremo della vita, un po' di biografia, gli scritti e poi, il cuore del suo insegnamento, e poi 2 approfondimenti sulla dottrina, il cuore del suo insegnamento e poi 2 approfondimenti. La vita è una delle personalità che hanno inciso di più sullo sviluppo del pensiero cristiano. Quindi è un personaggio importante, anche se forse sconosciuto ai più. Raccoglie l'eredità del personaggio di cui abbiamo trattato e parlato la volta scorsa, Clemente Alessandrino, e apre la prospettiva al futuro in maniera innovativa, dando una svolta allo sviluppo del pensiero cristiano. I suoi allievi, perché lui è maestro, insegnante, catechista, lo ricordavano con nostalgia e commozione, definendolo vero maestro. È un brillante teologo, ma anche, questa sua caratteristica, è anche testimone. Lui non si accontenta di dire delle cose vere in modo accattivante, ma le vive, cerca di viverle, e quindi è una testimonianza esemplare della dottrina, delle parole che diceva e che trasmetteva. Eusebio di Cesarea, l'abbiamo già citato a proposito di altri padri della Chiesa, l'abbiamo ricordato in altri all'inizio. Anche in questo caso parla di Origene e dice: egli insegnò che la condotta, il comportamento, deve corrispondere esattamente alla parola, e fu soprattutto per questo che, aiutato dalle grazie di Dio, spinse molti a imitarlo. Come ho detto all'inizio, nasce anche lui ad Alessandria d'Egitto. Tutta
tutta la sua vita, ecco, cominciamo già a entrare dentro l'aspetto molto particolare, è attraversata da un incessante desiderio al martirio. La parola martirio, che è una parola greca, di per sé vuol dire testimone, testimonianza, martirio, testimonianza. Certo, il vertice della testimonianza era dare il martirio, il cosiddetto martirio di sangue, dare la propria vita per Cristo, anche materialmente, non soltanto simbolicamente. E lui desiderava proprio questo. E c'è un motivo storico che giustifica, che sta all'origine di questo suo desiderio, di questo suo anelito. Quando aveva 17 anni, nel 202, scoppia una nuova, ennesima persecuzione violenta da parte degli imperatori, segnato dagli imperatori romani. È la volta di Settimio Severo, siamo nel 202, è esattamente la stessa circostanza che costringe Clemente Alessandrino a fuggire, a lasciare Alessandria e fuggire in Cappadocia, l'abbiamo visto la volta scorsa, ma invece le conseguenze ci sono delle conseguenze che riguardano la famiglia di Origene. Il papà Leonide, viene gettato in carcere, viene imprigionato e anche il figlio desidera ardentemente seguire le orme del padre. Non poté realizzare questo desiderio, cioè quello di essere incarcerato per la propria fede, allora scrive al padre esortandolo a non recedere dalla suprema testimonianza della fede, cioè nell'eventualità di dover dare la vita, che non si tirasse indietro. E quando il padre Leonide verrà decapitato, il giovane Origene sentì che doveva accogliere l'esempio della sua vita. E questo resterà come una costante nella sua vita, il proprio padre ha dato la sua testimonianza per Cristo fino alla fine e lui in qualche modo cerca di esserne un degno erede. 40 anni più tardi, infatti, ricorderà in una sua predica: a nulla mi giova aver avuto un padre martire se non tengo una buona condotta e non faccio onore alla nobiltà della mia stirpe. Interessante questa espressione, cioè lui vive, io vengo da una stirpe nobile, non nobile per quanto riguarda la nascita, il censo, ma per quanto riguarda la nobiltà della fede, cioè faccio parte di una storia, di una stirpe che ha dato segno della qualità, della sua qualità nella fede. Il martirio di mio padre, faccio onore al martirio di mio padre e alla testimonianza che l'ha reso illustre in Cristo. In un'altra omelia, quando sembrava che ormai l'eventualità della persecuzione fosse svanita, esclama Origene: se Dio mi concedesse di essere lavato nel mio sangue, così da ricevere il secondo battesimo, avendo accettato la morte per Cristo, mi allontanerei sicuro da questo mondo. Beati coloro che meritano queste cose. Si nota tutta la nostalgia di Origene per la testimonianza e il battesimo di sangue. Però verrà in qualche modo accontentato, perché scoppierà una nuova persecuzione alcuni anni dopo, nel 250, messa in atto da un nuovo imperatore, Decio. Origene questa volta fu arrestato e torturato crudelmente, e per le conseguenze di queste torture morirà dopo 4 anni dopo. E veniamo agli scritti, la seconda tappa del nostro incontro serale. Gli scritti.
scritti. San Girolamo, un altro padre della Chiesa, questa volta un po' più di un secolo dopo, nasce più di un secolo dopo, elenca, riporta i libri di Origene. Ci ricorda che Origene ha scritto 320 libri e ben 310 omelie riportate, scritte. Purtroppo la maggior parte di queste noi non le abbiamo, sono andate perdute, ma anche quello che ci è arrivato basta a farci sapere che è l'autore dei primi 3 secoli cristiani il più prolifico, ed è anche quello di cui ci sono arrivati più scritti. I suoi interessi, gli argomenti di cui tratta, vanno dall'esegesi. Esegesi vuol dire la spiegazione della Sacra Scrittura, al dogma, le verità di fede, le verità da credere, la filosofia, l'apologetica. Apologetica vuol dire la difesa della fede nei confronti di chi non crede, la scetica, quindi la morale, l'ascesi, la penitenza, la catechetica. Insomma, la scetica è la catechesi che spinge ad un comportamento conseguente, e la mistica, rapporto profondo, intimo con Cristo. E quindi si interessa della intera vita cristiana in tutti i suoi aspetti. Già accennato prima, con la sua opera Origene dà una svolta significativa alla storia della teologia e del pensiero cristiano. Qual è il cuore di tutto il suo lavoro così immenso? Lui si dedica allo studio, alla preghiera, all'approfondimento della Sacra Scrittura, delle Sacre Scritture. E in che modo? Perché anche i suoi predecessori non erano del tutto estranei a questo intento. Tutta la fede cristiana ha a che fare con la Scrittura, ma lui invita tutto il suo incessante lavoro sul passare dalla lettera, cioè dal significato letterale di quello che si legge, al significato, al senso recondito, profondo di quello che la Scrittura dice, e quindi allo spirito delle Scritture, per progredire e approfondire la conoscenza di Dio. E in che modo ha dato questa svolta? Perché dopo di lui tutti i padri della Chiesa, i dottori della Chiesa, gli studiosi e i teologi terranno conto di questo suo insegnamento e ne faranno tesoro. E veniamo al metodo con cui lui studia, affronta, tratta la Sacra Scrittura, la triplice lettura della Bibbia. Sono 3 modi con cui lui, Origene, si avvicina, si approccia alla Sacra Scrittura. La prima modalità di lettura, 3 modi di leggere la Scrittura. La prima, capire il testo. Bisogna partire comunque dalla lettera, da quello che è scritto. Conoscere il testo nella sua materialità, conoscere esattamente che cosa sta scritto, il testo come tale, per sapere che cosa la Scrittura voleva dire nelle intenzioni di quelli che l'hanno scritta. E dunque Origene lavora meticolosamente, con grande cura, per conoscere bene che cosa volevano dire i sacri autori. Voleva assicurarsi
al meglio il testo e offrirne l'edizione più affidabile. Ora si capisce dalla prossima diapositiva che cosa si intende. Ha fatto per questo un lavoro immenso. Voi direte, ma che senso ha la Bibbia, il testo è chiaro? No, perché noi quando vogliamo andiamo in libreria e compriamo la Bibbia, diciamo anche l'edizione, c'è la cosiddetta Bibbia di Gerusalemme, e allora si prende il tomo, ma c'è anche un'altra edizione, per esempio più economica, in lingua corrente, quella con la copertina marroncina, e se voi leggete è diversa, c'è una traduzione diversa, più scorrevole. La Conferenza Episcopale Italiana ha deciso che il testo ufficiale da leggere in chiesa fosse una traduzione. Bene, nell'antichità, prima che la Chiesa a un certo punto nei secoli decidesse questo è il testo ufficiale, e prima circolavano diverse traduzioni, diversi testi. Origene si trova davanti i libri della Bibbia, dell'Antico Testamento e anche del Nuovo, e dice: ma quali sono affidabili? Allora ha fatto un'operazione, ha letto e ha messo insieme tanti testi, ha redatto un'edizione della Bibbia con 6 colonne parallele, da sinistra a destra, con il testo ebraico in caratteri ebraici. Ha avuto anche, per far questo, contatti con i rabbini per capire bene il testo originale. Poi, sulla seconda colonna, cosa ha scritto? Ha scritto il testo ebraico, ma traslitterato in greco. I termini ebraici, se io vi mostro, sono come dei disegnetti che sfido chiunque di voi a leggere. Allora occorre trasportarli nella lingua che loro parlavano, in greco, ma certo con le parole ebraiche trascritte in greco, che erano incomprensibili ai più lo stesso, e quindi poi forniva la traduzione greca per poter essere compresa, ma non forniva soltanto una traduzione, ne fornisce 4. Una prima colonna al testo ebraico, una seconda colonna traslitterato in greco e 4 colonne per 4 traduzioni diverse in greco. Qui vi faccio un esempio. Allora, nella prima colonna vi ho portato non il testo ebraico, vi ho portato un testo a caso in greco. Vedete? L'operazione che fa sulla seconda colonna è tradurlo, e io l'ho fatto qua con i termini, ho riportato le parole greche traslitterate con le lettere latine, le nostre, e salta fuori, devo ingrandirlo, si vede poco, Meri, Aide, Tea, Parade, Deo, Axideos, eccetera, eccetera, eccetera. Io ve l'ho trascritto con le lettere latine, ma voi continuate a non capire che cosa vuol dire, e dopo le colonne successive riportano la traduzione. Vi ho fatto questa cosa qua per farvi capire il lavoro immenso che ha fatto Origene. Quindi, primo, capire il testo. Secondo modo di leggere, la spiegazione del testo. I suoi commentari riproducono le spiegazioni che lui offriva durante la scuola ad Alessandria e poi anche a Cesarea in Cappadocia. Origene spiega quasi versetto per versetto, in modo minuzioso, ampio, approfondito
con note di carattere filologico vuol dire il significato della singola parola nel contesto ebraico, e poi note di carattere dottrinale, cioè della verità di fede. La terza modalità di lettura, la predicazione, quindi capire il testo, spiegare il testo e poi predicare il testo, che è leggermente diverso dal semplicemente spiegarlo. E vedremo perché, vediamo subito. Intanto ricordando che Origene si dedicò moltissimo alla predicazione della Bibbia, tenendo conto della diversità anche del pubblico a cui si rivolgeva, perché non è la stessa cosa predicare e parlare a dei bambini, a degli adulti, a delle persone che hanno studiato, a delle persone che invece no. Occorre avere la dimestichezza e l'attenzione di sapersi adeguare anche a chi hai di fronte. Lo scopo della predicazione, ecco, la diversità del predicare rispetto allo spiegare, aiutare a sviluppare agli ascoltatori, a sviluppare la fede e il comportamento morale conseguente. Anche qui io posso spiegarvi dal punto di vista i padri della Chiesa, ma poi alla fine la domanda è: ok, però in che modo mi aiuta a vivere? Ecco la predicazione, che non basta spiegare il testo, uno potrebbe fare scientificamente tutte le spiegazioni, tutti i collegamenti, ma poi alla fine occorre come dare qualche suggerimento, qualche indicazione per approfondire, per sviluppare la fede e per aiutarci e aiutare a vivere. Nelle sue omelie c'è certamente il riferimento al senso letterale a cui lui partiva, ma nasconde profondità che non appaiono in un primo momento. La seconda dimensione è il senso morale. Che cosa cioè dobbiamo fare vivendo la parola? E infine il senso spirituale, cioè l'unità della scrittura che in tutto il suo sviluppo parla di Cristo. L'unità della scrittura qui sottintende l'Antico Testamento e il Nuovo Testamento sono una unità. Anche l'Antico Testamento parla di Gesù, lo vedremo, questo sarà uno dei suoi cavalli di battaglia. È lo Spirito Santo che ci fa capire il contenuto cristologico, cioè che è Cristo, che è contenuto in tutta la Sacra Scrittura, e così l'unità della Scrittura, pur nella sua diversità, perché i vari libri, in modo particolare l'Antico e il Nuovo Testamento, sono diversi, eppure, pur nella loro diversità, parlano tutti della stessa cosa. Fa un esempio per far capire questo triplice senso letterale, il senso morale e il senso spirituale. In una sua omelia fa l'esempio delle noci e dice: così è la dottrina della legge e dei profeti, cioè l'Antico Testamento, i vari libri dei profeti, il Pentateuco sono i primi 5 libri, Genesi, Esodo, Deuteronomio, Levitico e i numeri, il libro dei numeri, il Pentateuco, e poi tutti i profeti, i libri storici, eccetera, eccetera, sapienziali, i salmi, pur essendo stati scritti secoli prima di Cristo. Lui dice: così è la dottrina della legge e dei profeti alla scuola di Cristo. Amara è la lettera come è la scorza. La scorza si riferisce alla parte verde che contiene la noce e in effetti è amarissima. In secondo luogo, perverrai al guscio, che è la dottrina
dottrina morale. Il riferimento è ai 3 livelli di prima, il senso letterale, il senso morale e infine, in terzo luogo, troverai il senso dei misteri, del quale si nutrono le anime dei santi nella vita presente e nella futura. Ecco, il frutto che è dentro è ciò per cui vale la pena impegnarsi. E dunque promuove la lettura cristiana dell'Antico Testamento, rispondendo così alla sfida di quegli eretici, soprattutto gnostici e marcioniti. Non sto qui a spiegarvi, degli gnostici abbiamo già parlato, marcioniti erano comunque e gli uni e gli altri, dicendo che l'Antico Testamento non era da prendere in considerazione perché la cosa che invece valeva la pena tenere era Cristo, il Vangelo e il Nuovo Testamento, che opponevano costoro i 2 testamenti fino ad escludere e a rigettare l'Antico Testamento. E c'è un passo interessantissimo a questo proposito che in un'altra sua omelia, dove dice: io non chiamo la legge, cioè i libri dell'Antico Testamento, non li chiamo Antico Testamento, se la comprendo nello spirito. La legge diventa un Antico Testamento solo per quelli che vogliono comprenderla carnalmente, cioè puramente solo materialmente, cioè fermandosi alla lettera del testo. Ma per noi che la comprendiamo e la applichiamo nello spirito e nel senso del Vangelo, la legge è sempre nuova. E i 2 testamenti sono per noi un nuovo testamento e un unico testamento, non a causa della data temporale, cioè dell'antichità cronologica, ma della novità del senso. Invece, per il peccatore e per quelli che non rispettano il patto della carità, anche i Vangeli diventano vecchi. Giusto? Perché il discorso che si fa per l'Antico Testamento, che costoro farebbero per l'Antico Testamento, perché non fanno anche per il Nuovo, che per noi è altrettanto antico ormai. Origene ci ricorda con trasporto che nella lettura orante, unita alla preghiera della Scrittura e nel coerente impegno della vita, la Chiesa sempre si rinnova e ringiovanisce. La Chiesa si rinnova e sempre ringiovanisce nella lettura orante della Scrittura, certo, unita a un corrispondente impegno della vita. E veniamo alla sottolineatura di 2 aspetti particolari della sua dottrina. Tra i tanti aspetti della dottrina di Origene ne sottolineiamo 2 tra i più importanti e attuali. Io uso qui attuali, non è soltanto una mia considerazione, è la considerazione di Papa Benedetto XVI, che di Origene aveva fatto una catechesi. Non nascondo che sto utilizzando le sue catechesi per preparare questa lavoro. Il primo aspetto che sottolineiamo, la preghiera, i suoi insegnamenti sulla preghiera. E poi alcune osservazioni sulla Chiesa, 2 punti su cui lui insiste molto. Il primo: è autore, Origene, di un importante trattato sulla preghiera. C'è un libretto suo, proprio tutto dedicato alla preghiera. Ma non parla della preghiera soltanto in quella circostanza, ma in tutte le sue opere, che siano di lettura, di spiegazione della Sacra Scrittura, così come di teologia o altre, fa continuo riferimento con esperienze e indicazioni, suggerimenti sulla preghiera, fa continuo riferimento alla preghiera. La sua non è mai una trattazione puramente soltanto accademica, come un professore che fa la lezione e alla
sai un po' di cose in più, lui invece fonda sempre e tira in ballo sempre la sua esperienza di preghiera, la sua esperienza del contatto personale con Dio. Per lui la comprensione delle scritture non va disgiunta dalla intimità con Cristo e la preghiera. Le due cose, cioè per capire la scrittura occorre pregare ed essere in unione intima con Cristo. È convinto che la via privilegiata per conoscere Dio sia l'affetto, l'amore, e che non vi sia un'autentica scienza Christi, cioè conoscenza di Cristo, senza l'innamorarsi di Lui. E nella lettera a Gregorio, altro padre della Chiesa, Origene raccomanda a lui, un grande dottore della Chiesa, Gregorio, santo anche lui, dedicati alla lezio. La lettera è scritta in greco, lezio vuol dire lettura di per sé, ma proseguendo, dedicati alla lezio delle divine scritture. Applicati a questo con perseveranza. Impegnati nella lezio con l'intenzione di credere e di piacere a Dio. Se durante la lezio ti trovi davanti a una porta chiusa, di non capire, non cogliere il senso, il significato, bussa e te l'aprirà quel custode del quale Gesù ha detto: il guardiano gliela aprirà. Applicandoti così alla lezione divina, cerca con lealtà e fiducia incrollabile in Dio il senso delle scritture divine, che in esse si cela con grande ampiezza. Non ti devi però accontentare di bussare e di cercare. Per comprendere le cose di Dio ti è assolutamente necessaria l'orazione, la preghiera, dar del tempo. Proprio per esortarci ad essa, il Salvatore ci ha detto non soltanto cercate e troverete e bussate e vi sarà aperto, ma anche aggiunto chiedete e riceverete. È il primo che nella storia della spiritualità, nella storia della Chiesa, parla di lezio divina, cioè di una lettura sistematica, perseverante, unita alla preghiera, è lui il primo da cui tutti gli altri impareranno. Il vescovo Ambrogio di Milano, che passa alla storia per essere un grande cultore della lezio, imparerà a leggere le scritture proprio da Origene. Sarà Ambrogio che la introduce in Occidente e sarà lui che la consegna ad Agostino e dunque alla tradizione monastica successiva, perché saranno i monaci che vivranno sistematicamente la lezione divina, questi insegnamenti che per primo fornisce Origene. Come detto prima, il più alto livello della conoscenza di Dio, secondo Origene, scaturisce dall'amore, dall'affetto. In questo modo la preghiera di Origene approda ai livelli più alti della mistica, come si vede nelle sue omelie sul Cantico dei Cantici. Un passaggio della sua prima omelia sul Cantico dei Cantici dice: spesso Dio me ne è testimone, ho sentito che lo sposo si accostava a me in massimo grado. Dopo egli se ne andava all'improvviso e io non potei trovare quello che cercavo. Nuovamente mi prende il desiderio della sua venuta e talvolta egli torna, e quando mi è apparso, quando lo tengo tra le mani, ecco che ancora mi sfugge, e una volta che è svanito mi metto ancora a cercarlo, e riecheggia i passaggi proprio del Cantico dei Cantici, ma ne parla come di un
sulla Chiesa, ma su un aspetto particolare dell'esperienza di Chiesa, che è del popolo di Dio, dell'essere popolo, dell'essere comunità. Il sacerdozio nel popolo cristiano è qualcosa di radicalmente diverso dei, come si può dire, dei mediatori del rapporto tra Dio e gli uomini presenti in tutte le altre religioni. In tutte le religioni ci sono i professionisti del sacro, che sono quelli che hanno che fanno da ponte tra il mondo umano, il mondo materiale e il mondo divino, e loro sono gli unici che fanno i pontefici, cioè questo ponte tra il sacro e il profano, e ci si rivolge a loro per parlare con Dio e per conoscere il messaggio e il pensiero di Dio. Bisogna ricorrere a loro, i vari stregoni, medium, eccetera, eccetera, eccetera. Nel cristianesimo non è così. Non è così, perché è vero che ci sono dei sacerdoti, ma il sacerdozio è qualcosa che è comune a tutti i fedeli. Per avere il rapporto con Dio, cioè il grande mediatore è Cristo, è Lui, e incarnandosi ci rende tutti sacerdoti, re e profeti in virtù del battesimo e dei sacramenti, per comunicare con lo Spirito. Non abbiamo bisogno di andare dal professionista che ha l'esclusività del rapporto con Dio. E allora su questo lui insiste moltissimo. Alla luce di questo che ho appena detto, bisognerà anche giustificare e spiegare bene allora il sacerdozio ministeriale, che è quello dei preti, come si giustifica. Non ne parlo adesso Origene sottolinea tutti gli aspetti, sottolineiamo questo. In una omelia sul libro del Levitico si riferisce al divieto che è fatto ad Aronne, dopo la morte dei suoi due figli, di entrare nel Tempio, nel Sancta Sanctorum, nel luogo più sacro all'interno del Tempio, il divieto di entrare in qualunque tempo. E Origene, prendendo spunto da questa osservazione, ammonisce i fedeli, ammonisce noi. Se uno entra a qualunque ora nel santuario senza la dovuta preparazione, pensate alle raccomandazioni di tutti i maestri spirituali, anche a noi sacerdoti, di quello che accade in sacrestia subito prima della celebrazione della messa o subito dopo, che molto spesso noi disattendiamo, ma questo vale anche per tutti i fedeli. Di che cosa hai parlato fino all'ultimo momento? Di che cosa, cerca di richiamarci dalla distrazione per poter vivere bene il momento della messa. C'è tutta una preparazione. E dice: se uno entra a qualunque ora nel santuario senza la dovuta preparazione, non rivestito degli indumenti pontificali, senza aver preparato le offerte prescritte ed essersi reso Dio propizio, morirà. Questo discorso, dice Origene, riguarda tutti noi. Ordina infatti che sappiamo come accedere all'altare di Dio. O non sai che anche a te, cioè a tutta la Chiesa di Dio e al popolo dei credenti, è stato conferito il sacerdozio? Ascolta come Pietro, nella prima lettera, parla ai fedeli, stirpe eletta, dice, regale, sacerdotale, nazione santa, popolo che Dio si è acquistato. Tu dunque hai il sacerdozio, perché sei stirpe sacerdotale, e perciò devi offrire a Dio il sacrificio. Il compito del sacerdote è quello di offrire il sacrificio a Dio.
sacerdoti c'è un'offerta che è chiesta ad ognuno di noi. E in che cosa consiste? Perché tu lo possa offrire degnamente hai bisogno di indumenti puri e distinti dagli indumenti comuni agli altri uomini, e ti è necessario il fuoco divino, e spiega. Così da una parte i fianchi cinti, gli indumenti sacerdotali, vale a dire la purezza e l'onestà della vita, dall'altra la lucerna sempre accesa, cioè la fede, la scienza delle scritture. Mi viene in mente a volte, io credo anche senza capire, io credo e basta, e qui non è il bene della Chiesa, questo non fa il bene della Chiesa, non aiuta a crescere, non soltanto personalmente e singolarmente, ma tutti assieme. Si configurano queste, cioè la purezza e l'onestà della vita, la fede e la scienza delle scritture, si configurano come condizioni indispensabili per l'esercizio del sacerdozio universale, che esige purezza, onestà di vita, fede e scienza delle scritture. Queste condizioni, soprattutto l'accoglienza e lo studio della parola, stabiliscono una vera e propria gerarchia della santità nel comune sacerdozio dei cristiani. Queste sono ancora parole di Origene. Al vertice di questo cammino di perfezione, Origene, l'abbiamo accennato fin dall'inizio, colloca il martirio. Sempre nella stessa omelia allude al fuoco per l'olocausto, cioè la fede e la scienza delle scritture che mai deve spegnersi sull'altare di chi esercita il sacerdozio. E poi aggiunge: ma ognuno di noi ha in sé non soltanto il fuoco, in sé ha anche l'olocausto. L'olocausto vuol dire proprio l'oggetto del sacrificio. L'olocausto era l'agnello. E qual è l'agnello? Io, se rinuncio a tutto ciò che possiedo e prendo la mia croce e seguo Cristo, offro il mio olocausto sull'altare di Dio. E se consegnerò il mio corpo perché arda, avendo la carità, e conseguirò la gloria del martirio, offro il mio olocausto sull'altare di Dio. Mi preme sottolineare che la questione c'è un martirio quotidiano, c'è un martirio, una testimonianza quotidiana, c'è un'offerta quotidiana. Qui fa riferimento alla carità che arde, non soltanto nell'ultimo momento del sacrificio e dell'offerta della propria vita materialmente, ma la pazienza, chi porta quotidianamente la sua croce, chi nella malattia, chi negli imprevisti della vita di tutti i giorni, chi nella sofferenza, chi nelle prove, nelle fatiche, anche semplicemente nell'offrire il proprio dovere. La prima forma di obbedienza alla volontà di Dio è riconoscere che le cose che non si possono evitare, a partire dal dovere, è il segno oggettivo della volontà del Signore, è il nostro olocausto. Predicando sul discorso di Gesù a Nazareth, quando gli occhi di tutti nella sinagoga starono fissi sopra di lui, anche oggi, dice Origene, se lo volete, in questa assemblea i vostri occhi possono fissare il Salvatore. Quando infatti tu rivolgerai lo sguardo più profondo del cuore verso la contemplazione della sapienza, della verità e del Figlio unico di Dio, allora i tuoi occhi vedranno Dio. Felice assemblea, quella di cui la Scrittura attesta che gli occhi di tutti erano fissi su di lui. Quanto desidererei che questa assemblea ricevesse una simile testimonianza, che gli occhi di tutti, dei non battezzati e dei fedeli, delle donne, degli uomini, dei fanciulli, non gli occhi del corpo, ma quelli dell'anima, guardassero Gesù. Impressa su di noi è la luce del tuo volto, Signore, a cui appartengono la gloria e la potenza nei secoli dei secoli. Amen. Concludendo,
Origene ci ricorda con trasporto che nella lettura orante, qui riprendo alcune cose già dette, che nella lettura orante della scrittura e nel conseguente impegno della vita, la Chiesa si rinnova sempre e ringiovanisce, che la parola di Dio non invecchia mai, né mai si esaurisce, è mezzo privilegiato a tale scopo. E infatti la parola di Dio, che per opera dello Spirito Santo ci guida sempre di nuovo alla verità tutta intera. E preghiamo il Signore che dia anche oggi pensatori, teologi, esegeti, predicatori, fedeli, che trovino questa dimensione, questa attualità permanente della Scrittura, la sua novità per oggi, e riescano a comunicarla. Sono cose, virtù, qualità, doni diversi, poter vivere e poter comunicare. A volte giustamente i fedeli spesso si lamentano della fatica principale del vivere la messa, a volte fa i conti con la predicazione, le prediche, o perché è troppo lunga, troppo corta, troppo corta non ci rimane nessuno, ma è troppo lunga, difficile, non si capisce, non ne aderisce, non è aderente all'oggi, non rilancia, sappiate che non è, credo che sappiate anche voi, se da una parte è così facile avere queste giuste osservazioni, non è una cosa semplice, non è una cosa facile, poi a maggior ragione occorre tutti, facciamo parte siamo nella stessa barca, e è necessario anche da una parte vivere, ma in comunicare come una virtù in più ulteriore. E preghiamo anche, faccio un passo indietro, guardate che il compito della comunicazione della fede spetta a tutti, dentro le proprie case, ormai l'educazione della fede, che non molto spesso, anzi quasi sempre ormai non passa più attraverso i genitori, i nonni hanno da questo punto di vista un ruolo importante, perché anche semplicemente per insegnare le preghiere, che non sono conosciute, sento che tanti ragazzini, tanti bambini alla prima comunione, alla prima confessione, vanno a messa soltanto quando li portano i nonni. La comunicazione della fede. Preghiamo che il Signore ci aiuti a leggere in modo orante la Sacra Scrittura, a nutrirci realmente del vero pane della vita, della sua parola. E in virtù del nostro sacerdozio comune, a offrire il nostro lavoro, le azioni, i pensieri per la costruzione della Chiesa. Cioè, che cos'è la Chiesa? L'umanità nuova in Cristo, un pezzo di umanità nuova. Pezzo nel senso che è una parte di mondo, ma un pezzo anche perché non siamo del tutto tutti interi santi. È un pezzo anche un pezzo di umanità nuova, quel pezzo di umanità nuova che siamo ognuno di noi, una parte, perlomeno una parte di noi. Questo è quello che sinteticamente su Origene Don Papa Benedetto ci ha